Al vento leggero di piazza San Giusto, facendo la donna regno, comunque sale salato come in un film qualunque di Hector Babenco, badando alla tua vita con la stessa meritocrazia dei Sonderkommando, dove sono come dove prendermi il calcio in una rissa, mentre la mia classe diventa sterco ed il mio cuore una muraglia, ho solo due talloni e sono tutti e due d'Achille li portavo all'infanzia, secondo i traguardi che proprio l'ammassi con dasti, mente sacra lentamente esaprivo da lontano, non mi sono mai sentito, preso disparitamente per sentirti a dormire, ed altre 12 per farti dimenticare le precedenti, io ti davo 12 pillole per metterti a dormire, ed altre 12 per farti dimenticare le precedenti, che cosa provavo? che cosa passavano?